Ci si vede! Brancole sonici! Salvi accademici per la seconda volta, visto che qualcuno qui vuole sempre rompermi le scatole. Eccovi la recensione di Infinite Frontier. Vi faccio vedere tutti i vecchi e nuovi eroi che ci sono. Se riesco a farlo vedere senza questa dannata abitudine dei luci da labbra per copertine. Ecco qua. Adesso vi leggo la intro tanto per farvi un po' capire meglio cosa è successo per arrivare a questo nuovo punto di inizio di questa serie della Panini. Perché se qualcuno se lo ricorda, ma porca miseria, l'altro l'abbiamo già avuto con la Revulion con Universo DC Rinascita della DC Lion. Ve la ricordate questo? Anche questo era uno startup, un nuovo inizio. Sì, bel inizio. Negli ultimi mesi sulle pagine di questo mensile, questo qui, avete letto Batman Death Metal, una trama alquanto incasinata, per questo non l'ho presa. La saga di Scott Lang e Greg Capullo, che ha ridefinito gli equilibri dell'universo DC per la milionesima volta. Ma basta creare storie coerenti senza bisogno di mettere in ballo il multiverso per vendere di più. Oh. Wonder Woman è stata la grande protagonista di questo evento. Si è sacrificata per salvare il multiverso dal Batman che ride. Il suo coraggio non le consentirà solo di ascendere verso un destino che presto scopriremo, ma ha permesso che il multiverso venisse riplasmato. Ora tutte le storie di sì mai raccontate ne fanno parte della continuity e questo fa sì che il passato, presente e il futuro degli eroi trabocchiano di enormi possibilità. La nuova era della DC Comics inizia in questo speciale intitolato Infinite Frontier, Yahoo! In cui vari sceneggiatori ci anticiperanno le trame nei prossimi mesi, nelle pubblicazioni della Panini. A guidarci in questo viaggio sarà proprio Wonder Woman affiancata da una guida d'eccezione. Aspetta. Siete pronti a vivere altre incredibili avventure insieme agli eroi più forti della Terra? Va bene. Già iniziamo con questo. La rinascita del multiverso in maniera un po' più... cercata di essere più coerente. Questo è il nuovo outfit non proprio permanente di Wonder Woman. Già dalla seconda e terza pagina capiremo il motivo. La quintessenza, gli esseri più potenti della DC Comics che fanno commenti su come in stile telespettatori durante un reality show in stile Grande Fratello. Ma cazzo stanno facendo quelli lì? Ma è la cosa che non stanno facendo niente di intelligente. Eppure sono gli esseri più potenti dell'universo di sì. E poi ne fanno in merito cazzo. E se fanno qualcosa rovinano sempre tutto. Rovinano la vita di qualcuno. Ovviamente Wonder Woman praticamente la quintessenza vorrebbe dare il benvenuto a Wonder Woman tra le loro file, ma Wonder Woman è alquanto reticente perché prima vorrebbe sapere cosa stanno facendo i suoi amici supereroi e quindi verrà accompagnata dallo spettro da cosa sta succedendo. Nella prima parte troveremo Superman alquanto stupito, grande Giove, Great Scott, come diceva lui, che praticamente c'è la fusione,
un essere di lava è stato sconfitto dalla fusione di Shazam e Black Adam fusi insieme. E queste sono le prove. Poi arriva anche Flash a chiedergli come è riuscito ad arrivare prima di lui, ma da quel che si sa è che, come è tipico di Superman, vede del potenziale positivo anche nei suoi nemici. Qui come al solito c'è sempre la sottotrama di Gotham City. Oh, perché l'universo DC deve essere Batman centrico? Provate a negarlo. E molti si sono un po' rotti i coglioni. Provate a negare anche questo. Praticamente troveremo un soldato chiamato Mahoney che praticamente fa la guardia all'Arkham Asylum e troverà Bane morto. Mister io spiezzo la schiena Batman, anche se lui è messicano. Poi troveremo si chiama le Batgirls per dire in breve, che stanno discutendo, ma poi Barbara scoprirà che Arkham è sotto assedio, poche parole. E qui c'è una discussione della famiglia Fox. E in questa scena è l'unica scena in cui vedremo The Grifter, il personaggio della Wildstorm passato alla DC Comics. Cioè l'unico personaggio della la DC si è ricordata di avere anche i diritti dei personaggi della Wildstorm. Praticamente l'unico personaggio che questi qua della DC credono di averlo, tollerano, a differenza degli altri. Qui c'è sempre la cosa di Batman, del fatto che quello che ha assaltato Arkham è il Joker. Qui c'è una bella disegno di Batman che sta arrivando subito sul posto. Poi c'è Wonder Woman e lo Spettro che parlano del fatto che sua madre, la regina delle Amazzoni, è ancora in lutto per la sua morte. E le Amazzoni si le danno di santa ragione perché vogliono capire chi tra di loro è degna del titolo di Wonder Woman. Ovviamente il titolo verrà dato a Nubia, la Wonder Woman degli anni 70. Qui faremo la conoscenza della Wonder Woman che proveniente dall'Amazzonia. Questa qui. Se taglio qualcosa è perché non voglio fare spoiler. Qui troveremo come si chiama, la Lanterna Verde originale degli anni della seconda guerra mondiale che vuole parlare con i suoi figli Obsidian e Jade. Leggete un po' qui. È gay. Cioè uno dei personaggi che proprio non si... L'ironia... sto per dire qualcosa di molto politicamente scorretto, lo so, ma... È mai possibile che devono rendere omosessuali personaggi che nessuno si incula? Provate a negarlo. E qui troveremo un piccolo easter egg sui Teen Titans che praticamente scoppiazzano la scuola di Xavier degli X-Men. Praticamente la Torre Titan diventa una specie di scuola per supereroi, per giovani. E guardate qua la maschera di Red X. Se qualcuno si è mai visto Teen Titans, non Teen Titans, non quella cagata di Teen Titans Go, grazie. Qui c'è il classico invasore alieno, ma invece di arrivare Superman sul posto c'è suo figlio che si è dichiarato apertamente bisessuale, che risolverà la situazione come farebbe suo padre, nonostante i traumi che ha avuto. Volete saperne di più? Andatevelo a comprare. Qui troveremo Freccia Rossa, Roy Harper è tornato dal mondo dei morti dopo gli eventi di una serie che all'inizio era piacevole, che aveva a che fare con gli psicologi, in poche parole, la psicologia. Qui c'è Stargirl, che praticamente si divide tra i suoi compiti di supereroina e studentessa, ma verrà richiamata
a far parte dei Seven Soldiers, una squadra come dire, costola della Justice Society of America. E qui troveremo in maniera molto veloce i punti, come si chiama? I punti di, non riferimento, di cambiamento di ogni personaggio. Non sto qui a dirveli tutti, ma i vecchi metodi non funzionano più come prima e adesso dovranno cambiare ed evolversi. È scritto qui, quindi cercare di migliorare. Mahoney salverà le ultime due infermiere rimaste sane di mente. La polizia arriva come sempre in ritardo e gli danno l'arresto a Batman, ma lui cercherà di salvare le ultime persone rimaste ancora vive ad Arkham. E qui faremo la conoscenza del nuovo spaventapasseri. Cavolo, se adesso fa paura, il caro dottor Crane. Qui faremo la conoscenza della nuova Lanterna Verde. La più giovane Lanterna Verde. E come si chiama qua che non mi viene in mente il nome? Mentre sta studiando la storia delle Lanterne Verde, in poche parole. Mentre Barry Allen, ritornato dal multiverso, dirà delle nuove scoperte che durante i suoi viaggi nel multiverso, che lui andrà in giro nel multiverso a cercare di riparare certe cose, mentre questa volta in maniera più lieta Barry cede il titolo di Flash al suo pupillo Wally West, che negli anni 90 lo aveva sostituito. Metà degli anni 80 e nel resto degli anni 90, ovvero 15 anni, lo ha degnamente sostituito. Qui abbiamo delle scene un po' particolari, Non sto qui a elencarveli uno dopo l'altro perché non voglio fare... Praticamente c'è un bel po' di roba, ma preferisco di no. Praticamente dopo che Wonder Woman ha scoperto come andranno gli altri, rifiuterà l'offerta della quintessenza di diventare una di loro, perché anche lei vuole vivere la sua vita dopo mortale, per una frontiera infinita di possibilità. Ma c'è il cliffhanger, perché la quintessenza volevano avvertirla di un imminente pericolo. Il ritorno di Darkseid. Credevate che fosse fuori dai coglioni il caro Darkseid? E invece no, miei cari accademici. Il sommo Darkseid tornerà sempre, perché egli è ineluttabile. Meglio di Thanos. E per vostra informazione, Thanos è una fotocopia di Darkseid. Non all'incontrario come dicono quelli in Marvel Zombie. Anche se io sono cresciuto con i fumetti della Marvel. La faccia della coerenza, Vabbè. Vedi. Già, io spero, questa è una mia preghiera, non una mia recensione, questa ultima parte, che Infinite Frontier, nonostante quelle rotture di palle politicamente corrette che mi stanno sui coglioni, ecco, non rovini i prossimi fumetti, anche se alcuni personaggi come la figlia di Lobo è palesemente lesbica, non la condanno per questo, ma quando diventa una forzatura narrativa, storce il naso. Che almeno questa nuova versione dell'universo DC, del multiverso, sia un po' più dignitosa prima dall'arrivo di questa era oscura che la DC si porta dagli anni 80. Che sia finalmente che ci sia lodato il sole e non le tenebre. Detto da uno che è un fan della confraternita oscura di Skyrim. Alla faccia della coerenza. Ma è quello che sto cercando di dirvi. Io spero che al di fuori di Batman, che necessariamente deve rimanere oscuro, ma gli altri personaggi, per favore di sì, lasciali solari. Ne abbiamo bisogno.
abbiamo bisogno di personaggi e di storie che siano coerenti con se stessi, non c'è bisogno che siano personaggi LGBT, politicamente corretti, storie che ci vuole il multiverso per risolvere un problema di crisi di vendite. Vabbè, ci si vede. Branco dei suodici! E di masochisti come me che credono ancora che la DC possa risollevarsi. Amen.